we can be free. All the suicide, all the suicide, running through my head, running through my head, running through my head. All the suicide, all the Cesare! Minchione! Lo sentiste che arriva oggi? Cana per America. Cosa? Whisky, è puro di qualità. Humphrey, direttamente da Empire Bay. Senza documenti, immagino. Far sparire, dici. Eh? Arreposate, compà. Minchia! Ma non è! C'è. Mi compiaccio assai che ti è piaciuto Leone, ma veramente... No! No? Un venuto. Non mi pare uno che ha rifiutato un presente. Dico bene? Io sto per finire. Allora, ne andiamo. Grazie. Ringrazio, signori. Arrivarono l'avvoltoi, la lieve. Signor Fichera, qualche cosa che vi preoccupa? Hai scelto che sono preoccupato. Notte fa, i ladri si pigliarono a me pompa e giaule Canova. Un sacco di piccolettate e una monnezza. E chi sto mi dispiace? Io vi paio per proteggermi e voi non fate una minchia. Io magari pensavo che Don Torrisi era un uomo d'onore e invece non è meglio di singhiasciate di criminale. Oh, ancora come pare? Zitto te. O compare per ragione. Ma chi minchia dici? Signor Fichera, da che banna se ne fuori ladri? E io che ne saggio? Se ne acchianarono nei colline. Secondo me erano picciotti di Messina. Chi sto può essere? Ci pensavano altri. Che ti pare? Non schifi di masseria. Non c'è nudo. E o fumo. C'è qualche uno. Ci scommetto che è chi dove stiamo cercando. O ferro. A rubare ciò vecchio Fichera è come se rubassero a Don Torrisi. Non puoi essere. Quando finite va aspettare a casa di Fichera, lasciate tutto pulito. Ti se do a... Che bello pesante, È bello potente. A cosa vai essere? Cesare, hai saban. Ha trovato. A monenerecca. Rapo cancello. Minchia quanto pesa. Aspetta. Che minchia fai, Cesare? Tenelo fermo. Aia, sto panzoni miei dei ritassa sezza, c'è. Minchia! Si può sapere che facessi, Cesare? Magari è d'oro. E poi ora non se ne fa più niente. Oh, casonno. Buono facisto, po' pecciotti. Enzo, fiammate. E chi non so come rubarono? Sai chi so ieri? O signore Vopai. Don Torrisi non era sempre i suoi impegni. E o signore Ciopai a Don Torrisi. Mi fa piacere che sistemiamo tutto quasi.
100 lire ne aspettano. Che diceste, po? Un servizio... magari picca, eh. 100 lire è un prezzo di favore. Un grande favore. Vi ringrazio, compare Fechera. Ne vedremo mese che trasi.